che il tripudio e l'altra festa grande, sì del cantare e sì del fiammeggiarsi, luce con luce, gaudiose e blande, insieme appunto e a voler quietarsi. Chi dietro a Iura e chi ad Amforismi s'engiva, e chi seguendo sacerdozio, e chi regnar per forza o per sofismi, e chi rubare, e chi civil negozio. Immagini, chi bene intender cupe, quel che or vidi, e ritegna l'image, mentre ch'io dico come ferma rupe. Quale per li seren tranquilli e puri discorre ad or subito foco, muovendo gli occhi che stavan sicuri, e pare stella che tramuti loco, se non che dalla parte onde si accende nulla sen perde. Venne a Climenè per accertarsi di ciò che aveva incontro a sé udito. Quei ch'ancor fa li padri e i figli scarsi, tale era io. E tale era sentito e da Beatrice e dalla Santa Lampa, che pria per me aveva mutato sito. E qual è trasmutare in picciol varco di tempo in bianca donna, quando il volto suo si discarchi di vergogna il carco? Tal fu negli occhi miei quando fui volto per lo candor della temprata stella sesta che dentro sé m'avea ricolto. E quel che mi convien ritrar esteso non portò voce mai, né scrisse incostro, né fu per fantasia giammai compreso. Ch'io vidi e anche udì parlar lo rostro e sonarne la voce, e mio, e io, e mio, quando era nel concetto, e noi e nostro. E questo atto del ciel mi venne a mente come il segno del mondo e dei suoi duci nel benedetto rostro fu tacente. Però che tutte quelle vive luci, vie più lucendo, cominciaron canti, da mia memoria, labili e caduci. Mi disse, non sai tu che tu sei in cielo? E non sai tu che il cielo è tutto santo, e ciò che ci si fa vien da buon zelo? Come l'augello intra la madre fronde, posato al nido dei suoi dolci nati, la notte che le cose ci nasconde, che per veder gli aspetti disidiati e per trovar lo cibo onde li pasca, in che gravi labor gli sono aggrati, previene il tempo. Oh, sodalizia letto alla gran cena del benedetto agnello, il qual vi ciba, sì, che la vostra voglia è sempre piena. Se per grazia di Dio questi preliba, di quel che cade della vostra mensa, prima che morte tempo li prescriva, ponete mente all'affezione immensa e roratolo alquanto. Però salta la penna e non lo scrivo, che l'immagine nostra a cotai pieghe non che il parlare troppo color vivo. O santa suora mia, che sine prieghe divota, per lo tuo ardente affetto da quella bella spera mi disleghe. Indi si mosse un lume verso noi di quella spera onde uscì la primizia che lasciò Cristo di vicari suoi. E la mia donna, piena di letizia, mi disse, mira, mira, ecco il barone per cui laggiù si vicita Galizia. Mentre io dubbiava per lo viso spento della fulgida fiamma che lo spense, uscì uno spiro che mi fece attento, dicendo, intanto che tu risense della vista che hai in me consunta, ben è che ragionando la compense. Quando io di, se io mi trascoloro, non ti meravigliar, che dicendo io vedrai trascolorar tutti costoro.
quelli che usurpa in terra il luogo mio, il luogo mio, il luogo mio che vaca nella presenza del figliuol di Dio, fatto a del cimiterio mio cloaca, del sangue della puzza, onde il perverso che cade di qua su laggiù si placa. Piante fosse nel vivo lume che io mirava, che tale sempre qual sera davante. Ma per la vista che s'avvalorava, in me guardando, una sola parvenza, mutando mio a me si travagliava. Nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume, parvermi tre giri di tre colori ed una contenenza. E l'un dall'altro come iri da iri parea riflesso, e il terzo parea fuoco che quinci e quindi ugualmente si spiri. Oh, quanto è corto il dire come fioco al mio concetto. E questo è quel che vidi, e tanto che non basta dicer poco. O luce eterna che solo in te sidi, sola ti intendi, e da te intelletta intendente te ami e arridi. Quella circulazione che si concetta pareva in te come lume riflesso, dagli occhi miei alquanto circunspetta, dentro da sé del suo colore stesso, mi pareva pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affige per misurar lo cerchio e non ritrova, pensando, quel principio dell'indige? Tal era io a quella vista nova. Veder voleva come si convenne, mi mago al cerchio e come vi si indova, ma non eran da ciò le proprie penne. Se non che la mia mente fu percossa da un fulgore in che sua voglia venne, all'alta fantasia qui mancò possa, ma già volgeva il mio disio e il velle. Sì come rote a cui ugualmente è mossa, l'amor che muove il sole, l'amor che muove il sole e l'altra stella. L'amor che muove il sole e l'altra stella. Bravissimi ragazzi della scuola media di Sestola, professor Barata. Grazie.